Cari amici Ah, sentiamo le macchine Ah, sentiamo le macchine Ah, sentiamo le macchine di lingua italiana In particolare i provenienti da Veronella e l'associazione Easy Reader A tutti auguro una buona domenica Auguri una buona settimana anche Ci salutano le macchine Buona domenica Grazie a tutti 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 Grazie a tutti